Il presepe che adesso andremo a vedere è il frutto di un lavoro collettivo degli alunni del doposcuola. L'idea originale di rappresentarlo in uno scenario puramente siciliano è nata dalla conoscenza geografico-culturale di noi alunni che, vivendo, agendo ed esprimendoci in questo ambiente, non potevamo non pensare ad un presepe con uno scenario diverso. È iniziata così una raccolta di materiale, ricerca di oggetti utensili e prodotti tipici siciliani. Così abbiamo scoperto un passato a noi sconosciuto, ma che ci appartiene quando ancora l'attività lavorativa si esprimeva principalmente mediante le braccia dell'uomo. Tutto questo bravo è durato una decina di giorni e quando ogni attività si è esaurita abbiamo visto il presepe brillare con piccole luci multicolori. I nostri sguardi compiaciuti sembravano dire: siamo stati bravi, no? Ma il nostro bravo va esteso anche al signor Eldo Angelo, papà di Marco, che ha curato le luci, al signor Sebastiano Modica, idraulico papà di un altro alunno, che ci ha regalato la struttura della casa natalizia, al personale non docente e alle famiglie che ci hanno aiutato nella ricerca di oggetti antichi. E non possiamo dimenticare l'opera significativa di tutte le insegnanti comunali che con tanto amore ci hanno seguito e guidato alla realizzazione di un presepe diverso dagli altri. Infine non resta che augurare a tutti e in particolare al nostro amato direttore un felice Natale e anno nuovo. Noi siamo gli alunni del doposcuola di Solarino. Via. Bambino mio divino, io ti vedo
come possiamo fare festa? Possiamo solo ricordare che Gesù è nato in una stalla. Ricordare che lo ricevettero prima di tutti i poveri, ricordare che milioni di bambini nascono nelle stalle, ricordare che solo i poveri possono capire. Via. Quando arriva la notte santa, sai, Bimbo, ascolta Gesù bambino, senti Gesù bambino, ascolta un momentino, che devo dire a babbo e mamma mia, oggi che è la tua festa, in un dolce sussurro il bambino Gesù risponde alla piccolina, si buona e nulla più. C'era un bimbo appena nato nella povera capanna e d'un buon asinello lo ascoltavano toccare. San Giuseppe lo guardava e Maria dolcemente fra le braccia lo cullava. Ninna nanna, bambinella della mamma, ai pastori lo mostrava, pastorelli generosi, con i doni nei cestelli, latte, lana e un camicino per coprire i piccolini. La notte è santa, è nato, alleluia, alleluia, è nato il sovrano. La notte che gli occhi si buia, mi splende il nastro di me. È nato, per 4.000 anni si attese quest'ora su tutte le ore. È nato il Signore, è nato nel nostro paese. Orsù torna a mosse più gaie, suonate, squillate campane. O gente vicine e lontane, la notte che già si buia, mi splende il nastro divino. È nato il sovrano bambino. È nato, alleluia, alleluia. Dalla salute a mamma e papà, un po' di soldi ai poverelli, porta la pace a tutta la terra, una casetta e chi non ce l'ha, e i cattivi un po' di bontà, e se per me, e se ci resta, sarà lo stesso lo buona terra. Buonasera. I miei occhi non vedono del presente, il mio cuore piccolino c'è la culla del bambino. È Natale, questo cuore per voi chiede pace e d'amore. Sono l'angelo piccino che mi sono di morte. Basta. La notte di Natale, se siamo tutti noi chiamati e ripeti dopo il sepio di adorare il bambino. C'è l'usanza nei paesi, da domani la farata, le frasche, le linee, promessi, potendo di tanto la serata. C'è Giuseppe Falegname che ha cercato alloggio, ma via mentre fritta e affannata, Madonna lo seguita. Sulle sulle abbandonate, non perso la speranza di un luogo di credo pur di stare riparati. Ora che a gran famiglia e avevi bisogno di calore, per non essere scordata pensata sulla notte da Signore. Accucciamo allora su Fugaredo per guardare a Madonna e Bambina. Siamo giunti, ecco Betlemme, ornata di trofei. E presso quell'osteria potremo riposare, che troppo stanco sono e troppo stanca sei. Avete un po' di posto voi del caval grigio? Un po' di posto avete per me e per Giuseppe? Signore, ce ne tolgo, è notte di prodigio. Sono troppi forestieri, le stanze piene zeppe. Il campanile scocca lentamente le 7. Oste del Moro, avete rifugio per noi? Mia moglie più non regge ed io sono così rotto. Tutte le stanze sono piene, sono parche e ballatoi. Tendete al Cervo Bianco, quell'osteria più sotto. O voi del Cervo Bianco, un sottoscala almeno avete per dormire, non ci mandate altrove. S'attende la cometa, tutto l'albergo pieno, l'astronomo e i dossi, sono lì dove... Qui giunti da... Sogni dove aggiungi. Il campanile scocca tutti. Il campanile scocca lentamente le 9. Un
guarda come sta pulita. E su bambino, c'è ancora tanto male, c'è ancora tanto male in questa notte del tuo Natale, c'è ancora tanto male e tante anime sono come giardini di ville abbandonate, povere anime chiacciate senza fiori. Gesù bambino, il mondo forse è un vecchio pellegrino, carico di stanchezze e di dolore, che va cercando nel buio della notte la luce del tuo presepe. Gesù, Gesù bambino, lasciati ritrovare nella tua culla d'amore, perché il mondo ti possa ancora riabbracciare. Thank you.